Iniziamo in una posizione comoda, in piedi, con le palmi delle mani di fronte all'ombelico. Respiriamo. Nella prossima ispirazione porto su le braccia, riapro gli occhi, se li avevo chiusi, apro le gambi, le punte dei piedi ruotati verso l'esterno. Inspiro ed espirandomi fletto in avanti, appoggio la mano destra a terra, rotazione, apro. E dall'altra parte, inspiro quando apro, espiro quando chiudo, fletto le ginocchia sulle braccia, inspiro. Le drinking bird, espiro, di nuovo inspiro sulle braccia, espiro, mi fletto in avanti, raccolgo qualcosa, lo porto verso l'alto, inspiro ed espirando richiudo. Inspiro, apro, spingo i palmi delle mani verso l'esterno, giù bene il bacino, inspiro, le mani al cuore. Espiro, mi fletto in avanti, una mano a terra, inspirando apro, lo sguardo segue la mano che sale, ritorno, alla prossima ispirazione riapro. Espiro, espiro, fletto le ginocchia, inspirando sulle braccia, espirando le braccia dietro il corpo, inarco la colonna, inspiro, torno su, espiro, mi fletto in avanti e risalgo, srotolando la colonna. Richiudo, espirando, porto le mani al cuore a raccogliere la mia energia.